Grazie a tutti No Ma si dottore certo Non fare il furbo eh Beh ma una pizzetta ma che sarà mai Anche due patatine, due noccioline Tutto quello che vuole Guarda che tra un'ora sei a cena Ecco bravo Un'ora Ma che ci metterò se no tre minuti Andare in cucina e prepararle qualcosa Almeno 65 minuti Se trovo sempre verde Ah ho capito dove vuole andare a parare Brivido verde eh E' il nostro nuovo drink Se lo prendono tutti Due goccette di avada kedabra Lo vuole assaggiare? Guarda che è alcolico Vabbè ma mica sarà alcolico Dottore rimanendo Sulla questione del verde Noi qui l'acqua la diamo solo alle piante E poi un goccetto ha sempre fatto bene al cuore Eh no No Mario L'alcol non ha mai fatto bene Mai Ma che fai? Leggi le stesse riviste di mia figlia? Ho capito che devi vendere ma proprio a me Un vero bisù Finalmente è uscito il medico che c'è in te eh Nascosto dalla pizza Ma c'è Vabbè però io ho un messaggino Eh no Sì? Ma sì Ma sì Brivido verde in arrivo Devi guidare Beh ma un sorso di Brivido verde Eh E poi tre morsi di Brivido rosso Ecco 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 il dottore che c'è in te Ecco Sepolto dalla pizza Va Ciao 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 Ciao